Benvenuti a Telt at Work, siamo alla terza puntata del nostro video magazine e io vi sto parlando dal tunnel di base della nuova linea ad alta capacità ferroviaria tra Torino e Lione. Qui sono stati costruiti dal versante francese i primi 12 chilometri dove dal 2030 sfrecceranno i primi treni ad alta capacità merci e passeggeri. E il 2021 sarà un anno molto importante per il rilancio dell'economia dopo la grave pandemia da coronavirus e anche per le infrastrutture. Dedicheremo infatti tutta la puntata a capire quali saranno gli sviluppi della Torino-Lione per questo anno che è andato ad iniziare. Il gruppo internazionale BVA, specializzato in sondaggi d'opinione, ha condotto tra settembre e ottobre 2020 un'inchiesta tra la popolazione italiana e francese, da cui è emerso che la forbice di consenso a questa infrastruttura oscilla ormai tra il 61 e il 95%. E anche nell'italiana Valle di Susa il consenso è aumentato del 7% rispetto al 2019, così che oltre 6 abitanti su 10 sono favorevoli all'opera. Preoccupazione per il clima, per la sostenibilità, per l'ambiente stanno diventando ormai i criteri irrinunciabili per valutare come si stanno costruendo le opere che riguardano il nostro futuro. « 750 mètres de roche au-dessous de nous. C'est un lieu fascinant, le tunnel de base. Nous sommes à l'APRA, chantier Lyon-Turin côté français. Et nous allons en parler avec 2 dirigeants de Telt. Avec nous, le président de Telt, M. Hubert Duménil, le directeur général, Mario Virano. Merci d'être là. Et président Duménil, un des défis les plus importants de 2021, c'est la discussion pour renouveler le plan de subvention de cet ouvrage, c'est-à-dire le Grant Agreement. Avec quelles prémices va-t-elle commencer ? Eh bien, vous avez raison d'abord de dire que c'est l'un des sujets les plus importants. C'est la convention de financement qui relie l'Europe, l'Italie, la France et la société et qui va définir le cadre dans lequel le projet va pouvoir être financé. Et donc, nous nous préparons à cette discussion avec, comme vous l'avez dit, des prémices et un contexte dont on a déjà quelques éléments. Je résume simplement. D'abord, la Commission européenne a annoncé très clairement son intention de poursuivre ce financement pour les années 2021-2027. C'est la période qui va commencer. Elle le fait parce que ce projet rentre dans les priorités de l'Europe pour le développement d'une économie, pour la relance et pour le développement durable. On va peut-être y revenir. Et donc, elle a exprimé son souhait non seulement de poursuivre, mais même d'augmenter sa contribution au projet Telt. Come si dice oggi, architetto Virano, il new normal è cambiato dopo il coronavirus. In che maniera tutto questo ha impattato sulle attività di Telt importanti, soprattutto per il rilancio nel 2021? Ci siamo, con la collaborazione dei nostri dipendenti, che è stata splendida, veramente splendida, abbiamo potuto superare la fase e entrare a pieno titolo nel telelavoro, no? Senza traumi particolari. Questo effetto positivo si è riverberato anche sulle società di ingegneria che lavorano per noi e con noi, che si erano abituate a lavorare in un certo modo, e c'è stata anche un'ottima reazione da parte delle imprese che realizzano questi cantieri. Ci potrebbe dire in sintesi quali sono le opere principali che andrete ad assegnare o a realizzare in questo nuovo anno? I cantieri in corso. Ne abbiamo 6 in Francia, alcuni anche molto grandi, se si tiene conto che gli interventi sulla piana di Saint-Jean-de-Maurienne, in cui SNCF Réseau lavora in convenzione su nostro mandato, è una convenzione da 700 milioni, che i pozzi di Avrieux sono un intervento di oltre 200 milioni, quindi stiamo parlando di somme molto rilevanti, ripartite in 6 cantieri. Lato Italia sono iniziate le attività al cantiere di Chiomonte per le nicchie della Maddalena, le prime attività per lo svincolo di Chiomonte. Nelle prossime settimane
nei prossimi 2 mesi, diciamo, cominceranno le attività anche per l'autoporto di Susa, il trasferimento dell'autoporto di Susa. Poi ci sono i nuovi lavori che sono quelli fondamentali, di cui sono in corso di svolgimento avanzato le gare, quindi noi siamo alle battute finali delle gare per i 45 chilometri 2 volte, perché sono 2 canne, del tunnel di base lato Francia, e prevediamo di firmare i contratti in primavera. Ma in ogni caso, entro il 2021, noi prevediamo di appaltare l'intero tunnel di base. Il y a maintenant une grande mobilisation de la communauté européenne pour soutenir l'économie après la pandémie de coronavirus. Quel est, président du Ménil, votre pensée à ce propos, surtout sur l'aide que les infrastructures peuvent donner à l'économie des territoires? Ceci a conduit donc l'Europe assez rapidement à se mettre d'accord sur un plan de relance avec ce beau titre de nouvelle génération européenne, qui montre qu'au fond, l'Europe, les institutions européennes saisissent cette crise, non pas pour s'affaiblir encore ou pour se démanteler, mais au contraire pour rebondir, si je peux dire, et resserrer les rangs de l'unité et de la solidarité européenne pour affronter ensemble cette crise. Et elle le fait notamment en mettant sur la table ce plan de relance de plus de 700 milliards d'euros, c'est considérable. Ceci aussi montre que notre projet, notre chantier, contribue à la relance économique parce qu'il apporte sur nos territoires de l'activité, de l'emploi, certes pour les entreprises que nous choisissons pour réaliser les travaux, mais aussi pour l'ensemble des territoires sur lesquels nos chantiers se déroulent. Siamo poco abituati in effetti a ragionare in termini europei, forse anche nelle infrastrutture dovremmo abituarci a collegare di più anche i lavori della Torino-Lione alle altre grandi opere che si stanno costruendo nel vecchio continente. È così? Dall'inizio dell'anno scorso c'è una novità rilevante ed è il lancio da parte di Ursula von der Leyen del Green Deal. La rete europea dei trasporti, la rete TEN-T, non è soltanto una rete che mantiene la sua validità nel nuovo orientamento che è stato indicato, ma che ne costituisce parte essenziale. Le développement durable est le nouveau mot d'ordre de l'économie, mais pour TELT a été déjà décliné depuis longtemps. Pourquoi, président du Ménil? Alors ce qui est vrai, c'est que depuis le début, notre projet, qui a donc une dimension européenne, a pour objet de transférer des trafics d'un mode plus polluant vers un mode non polluant, c'est-à-dire ce qu'on appelle le report modal au profit du transport ferroviaire. Un'ultima domanda, architetto Virano, e riguarda le tensioni sul lato italiano che continuano nonostante tutto, però nell'autunno 2020 c'è stato un importante sondaggio d'opinione sia in Italia sia in Francia che dice quanto sia aumentato il sostegno e la popolarità nei confronti di questa infrastruttura. Che cosa dice a voi nella vostra attività quotidiana questo tipo di segnale scientifico? Il lavoro paziente che è stato fatto, rifacendo ex novo il progetto Lato Italia, costruendo un sistema di relazioni con le amministrazioni locali, ha fatto sì che noi registrassimo sul piano dell'esperienza empirica quotidiana un rilevante cambiamento di orientamento, per cui i movimenti ostili sono diventati dei movimenti sensibilmente più piccoli quantitativamente, decisamente più estremistici, con una leadership che non è più espressione delle rappresentanze istituzionali dei territori. Per il 2021, come abbiamo sentito, ci sono dunque progetti molto ambiziosi ed è il motivo per cui ci sposteremo nei cantieri sia italiano sia francese per capire che cosa accadrà dentro la montagna in questo anno 2021. Quel che è certo è che il progetto sta raggiungendo una notorietà sempre più consistente. Per esempio, ci dice sempre il sondaggio della BVA,
In Valle della Maurienne il 97% della popolazione sa esattamente di che cosa si tratta e addirittura, dato curioso, 8 ambientalisti su 10 sono convinti della necessità di quest'opera, tant'è che il 67% dei francesi del territorio pensano che potranno venirne dei benefici economici molto interessanti. Pour arriver à la mise en service du Lyon-Turin en 2030, il faut creuser 164 km de tunnels, dont 57,5 km multipliés par 2 tubes, c'est-à-dire pour les 2 directions dans le tunnel de base du Mont-Cenis. Environ 8,6 milliards d'euros seront consacrés à cet ouvrage, et un total de 12 chantiers seront opérationnels en parallèle ou en succession des 2 côtés de la frontière. Nous sommes maintenant côté français, chantier Saint-Martin-la-Porte. Nous essayons de comprendre ce qu'il va se passer en 2021. On est ici sur le tronçon du tunnel de base en contre-attaque par rapport à l'attaque qui se situe derrière moi de l'autre côté de la montagne. Donc ici on est sur le futur tracé du tunnel du tube sud du projet Lyon-Turin. On est dans une partie de montagne très compliqué d'un point de vue géologique, avec des matériaux hétérogènes qui ont tendance à se refermer, à converger. Donc on étudie ce qu'on appelle les convergences en permanence, et le fait que ces terrains ont tendance à se refermer impose des techniques de soutènement très spécifiques et très complexes qui sont amenées à évoluer au fur et à mesure de l'avancement. C'est pourquoi nous avons des cadences très réduites, on avance à moins de 1 mètre par jour, de chaque côté, et l'objectif de ce marché de travaux, c'est de pouvoir percer complètement et de traverser complètement cette formation géologique qu'on appelle le Briançonnais. Donc les travaux se réalisent 24 heures sur 24, 7 jours sur 7. Il y a 5 équipes différentes de postes qui se relayent jour et nuit tout au long de l'année. L'objectif est de percer, de rencontrer les 2 fronts d'attaque, attaque-contre-attaque, pour fin 2021. On est sur place, côté italien, Vallée de Susa. Nous sommes là pour comprendre l'organisation des travaux pendant le 2021. I lavori dureranno circa 19 mesi. In questa prima fase l'appaltatore inizierà con l'attività di cantierizzazione posizionando le baracche di cantiere e le recinzioni. In primavera saranno realizzati i lavori del piano viabile e lo scavo vero e proprio delle nicchie. Questo comporterà circa la presenza di 50 maestranze tra operai e tecnici. I lavori sono finalizzati su 3 turni, quindi riempiranno le 24 ore della giornata. Consisteranno nella realizzazione di un piano viabile che ci permetterà di scavare all'interno della galleria le nicchie. Le nicchie hanno una lunghezza che varia da 30 a 50 metri, per uno sfondo di circa 5 metri. Questo permetterà, durante la fase di incrocio dei mezzi, di accostarsi e realizzare un eventuale soccorso all'interno della galleria. Nel mese di gennaio sono stati completati gli allargamenti con il posizionamento delle recinzioni lato Giaglione presso il cantiere della Maddalena. Questo permetterà a SITAF di realizzare il nuovo svincolo dell'A32, permettendo ai mezzi di cantiere di uscire e entrare in cantiere senza avere un impatto sulla viabilità locale. Il 95% degli italiani ritiene assolutamente indispensabile che si privilegi per il trasporto delle merci la ferrovia rispetto all'autostrada e il 55% pensa che l'Unione Europea dovrebbe investire prioritariamente su questo sistema di trasporto. Tutta questa situazione ci dà la dimensione di quanto sia importante continuare il rapporto di collaborazione tra TELT e i principali istituti di ricerca scientifica. Le CETU est un service technique central du ministère des Transports qui est rattaché au ministère de l'Écologie,
Donc il a une seule implantation en fait sur le territoire français, donc sur le site où nous sommes aujourd'hui, donc à Bron, voilà, à proximité de Lyon, à proximité des Alpes où on va trouver la majorité des tunnels français. C'est un service qui comprend 85 personnes qui dépend directement en fait de la Direction générale des infrastructures de transport et de la mer, la DGITM. Le CETU donc est un service qui a 50 ans, on fête les 50 ans actuellement du CETU. Il a été créé le 31 décembre 1970. Il était dédié au départ au domaine routier, donc il s'intéresse en fait à tout ce qui touche au tunnel. Ça va de la conception, du dimensionnement, donc tout le volet génie civil, jusqu'aux équipements, en passant par la sécurité et l'exploitation des ouvrages, la gestion du patrimoine donc également. Aujourd'hui, on est beaucoup plus ouvert également aux autres modes de transport, donc le secteur ferroviaire, tout ce qui touche également les transports guidés urbains, et puis également les espaces souterrains, dans la mesure où il y a une réflexion qui est menée sur la contribution du sous-sol à la ville durable. Le CETU est en contact avec TELT et en relation, donc il y a une collaboration qui existe depuis plusieurs années. Elle s'est concrétisée en particulier avec un accord cadre qui a été signé en août 2017 pour une durée de 3 ans. Et différents domaines thématiques sont abordés dans cet accord cadre. La géologie, la géotechnique, l'hydrogéologie par exemple. Vous avez également tout ce qui touche à l'environnement, à la gestion des matériaux excavés, et puis également à tous les aspects également contractuels et analyse des risques techniques. De nombreuses actions ont été menées dans le cadre de cette convention, y compris des actions de formation en fait, du personnel de TELT, notamment sur l'analyse des risques techniques, et puis également des avis, des expertises sur des sujets particuliers donc, au cours de ces 3 années. Actuellement, nous avons un projet de nouvel accord cadre qui est en préparation et qui donc est en examen auprès de TELT pour repartir sur une nouvelle période de 3 ans avec des thématiques qui sont dans la continuité du premier accord cadre. Ci sono altri dati interessanti che emergono dal sondaggio BVA. Il 73% dei francesi, per esempio, ritiene fondamentale che l'Europa investa nei trasporti ferroviari nel futuro e il 97% ritiene che sia prioritario il trasporto su treno anziché per autotrasporto e quindi su gomma delle merci. Il 2021 è stato dichiarato non a caso anno europeo della ferrovia, cerchiamo di capire il perché. 2021 sera une année spéciale pour le train. L'Union européenne a décidé de lancer l'année européenne du chemin de fer. Campagnes, événements et initiatives pour promouvoir le transport ferroviaire et aider à atteindre les objectifs du Green Deal dans le domaine des transports. Ci si potrebbe chiedere perché puntare sul treno nel 2021. Il treno ha dei vantaggi intrinseci riguardo appunto le sue caratteristiche di sostenibilità. Il treno ha una alta efficienza energetica e una bassa livello di emissioni di anidride carbonica, 9 volte meno che il trasporto stradale. Di conseguenza la ferrovia ha un vantaggio rispetto agli altri modi di trasporto che vogliamo sfruttare proprio in ambito delle nuove politiche di rilancio dei modi sostenibili e anche di riduzioni dell'impatto sul clima. L'année européenne des chemins de fer vise également à attirer l'attention sur les améliorations qui restent à apporter. Per fare questo però il trasporto ferroviario deve diventare più attraente. Per quanto riguarda il trasporto passeggero è necessario che vengano sviluppate dei servizi a più ampia scala a livello internazionale. Oggi il servizio ferroviario passeggeri è più limitato a livello domestico, a livello nazionale. Soltanto il 6% del traffico passeggeri varca le frontiere, un traffico internazionale. Bisogna perciò rinforzare i legami
tra le varie capitali e creare veramente un'alternativa al trasporto aereo. Per quanto riguarda il trasporto merci, anche se il trasporto internazionale di merci oggi riguarda il 50% di tutti i traffici, bisogna migliorare la puntualità e l'affidabilità del trasporto. Sovente questo trasporto soffre di ritardi, di mancanza di affidabilità, di conseguenza l'impegno è di farne una modalità un po' più agile, un po' più flessibile, solo così potrà competere col trasporto stradale. La campagne a été confirmée malgré la pandémie en cours. Au moins pour le début de l'année 2021, les événements seront numériques. L'iniziativa è stata pensata prima della pandemia, ma ci siamo trovati di fronte a questa situazione. Abbiamo preferito confermare il 2021 come anno ferroviario, sia per riportare l'attenzione sul ferroviario in un momento cruciale per tutto il settore dei trasporti che ha sofferto, soprattutto il trasporto pubblico che ha sofferto durante il periodo della pandemia per la drastica riduzione della mobilità, e sia per dimostrare come anche in questa situazione di crisi il trasporto ferroviario ha saputo rispondere in maniera adeguata. Il trasporto merci ha saputo mantenere il trasporto delle merci essenziali, perciò un ruolo importante, e anche il trasporto passeggeri ha assicurato le connessioni essenziali in Europa. C'è una convinzione diffusa sui territori sia italiano sia francese, cioè che la Torino-Lione può coniugare bene l'interesse economico dello sviluppo e l'attenzione alla sostenibilità. In queste ultime settimane c'è stata un'iniziativa interessante, e cioè l'adesione di TELT all'Associazione degli Industriali sia di Torino sia di Chambéry. Cerchiamo di capire il senso di questa inedita alleanza. Promouvoir les valeurs de l'esprit d'entreprise et de l'intérêt binational. Ce sont les objectifs de l'entrée de TELT dans l'Union industrielle de Turin et de son homologue français, le MEDEF Savoie de Chambéry. Environ 2300 entreprises, petites, moyennes et grandes, employant plus de 150 000 personnes, sont membres de l'association de Turin. Il existe 24 groupes de produits, des secteurs historiques tels que la mécanique, le textile et la chimie, aux secteurs émergents tels que les énergies renouvelables, la santé e l'aerospatiale. La TAV è un'opera fondamentale per il recupero della competitività del nostro sistema. A maggior ragione lo era 2 anni fa, lo era 3 anni fa, lo era anni fa quando è stata ipotizzata. Oggi si sta completando e dobbiamo non rallentare, semmai se fosse possibile accelerare, perché è questo di cui ha bisogno il nostro territorio, ma non solo il nostro territorio Torino e Piemonte, ma il paese intero, e il collegamento con tutto l'Ovest. La métallurgie, les transports, l'automobile sont parmi les secteurs représentés par le MEDEF Savoie. Nous sommes très heureux d'accueillir TELT à notre conseil d'administration du MEDEF parce que TELT, avec cette binationalité franco-italienne, eh bien, ça va apporter cette fraîcheur qui nous manque parce que nous sommes un peu trop savoyards et que maintenant il y a l'Europe et il y a plein de choses qui se font. Et quand une entreprise aussi importante que TELT vient nous réveiller, vient nous apporter cette fraîcheur, et bien évidemment tout le conseil d'administration du MEDEF qui en profite. Sono tante le sfide per il 2021. TELT intende rispondere lavorando sodo con le maestranze e con i professionisti italiani e francesi sui diversi cantieri. E questo forse è il miglior augurio che ci possiamo fare per il nuovo anno in corso, affinché quest'opera sia davvero un qualcosa che viene lasciato per le generazioni future. Ci vediamo alla prossima puntata.